Benvenuti nello spazio dedicato agli sport equestri. Primavera rovente nel settore del salto ostacoli che proporrà in questo weekend gli assoluti di specialità. Intanto gustiamoci un concorso internazionale di indubbio prestigio. All'Equestrian Center di Arezzo va in scena l'ultimo episodio del Toscana Tour che ha concentrato in un periodo piuttosto ampio le attenzioni di binomi importanti. Anche il Gran Premio che stiamo per seguire presenta motivi validi. Si tratta di una categoria a due percorsi con classifica ottenuta con la somma di penalità conseguite sui due tracciati. Le immagini si riferiscono al percorso decisivo, cui si sono qualificati 11 concorrenti. L'apertura è affidata a Gianni Govoni, cavaliere importante, emiliano, nato nel 1967. Per lui 2 edizioni dei Giochi Olimpici, Barcellona, Sydney. Il risultato più eclatante per quello che può essere considerato uno dei migliori cavalieri italiani è il quinto posto ai Giochi Equestri Mondiali di Jerez de la Frontera in sella a Loro Piana a Vinia. Gianni si presenta in sella a Joyeux d'Opale, che è un cavallo di 11 anni, 4 penalità sul primo percorso. Veloce come di consueto il cavaliere emiliano, noterete immediatamente la condizione quasi perfetta del terreno erboso e c'è un momento di grosso imbarazzo, deve ricorrere a tutto il proprio mestiere Gianni Govoni per rimanere in sella. 4 le penalità, 8 il totale, 47 e 53, un imprevisto che non ci voleva. Conclude comunque con 8, percorso abbastanza insidioso, quello ideato dal modenese Uliano Vezzani. Questo secondo percorso è lungo 400 metri. Otto ostacoli per 9 salti, compresa una combinazione, una gabbia, ed è già in campo il secondo binomio per il Brasile, Luis Felipe de Acevedo Senior con Loriot, cavallo di 11 anni. Per questo binomio una sola penalità per aver superato al primo giro il tempo accordato, e non è l'unico a essere incappato in quell'errore che può essere considerato banale ma potrebbe diventare anche importante. Luis Felipe de Acevedo, grande esperienza per lui, cavaliere nato nel 1953, medaglia di bronzo a squadre all'Olimpiade australiana di Sydney, partecipazioni anche ai campionati del mondo, Dublino, Aquisgrana. Diamo un'occhiata anche al percorso, si comincia con la triplice, poi Oxer, fosso olimpico, ancora un largo, verticale, poi la gabbia, in entrata un Oxer, poi in uscita un dritto, falso largo numero 7 e poi la conclusione con l'Oxer numero 8. Qualche brivido per Luis Felipe de Acevedo, che torna sempre volentieri nel nostro paese, la sua smorfia, un errore, un totale di 5 nel tempo di 53 e 59. Adesso toccherà al francese Guillaume Fruitier, che monta Claire Donvaux. Cavallo Sauro di 10 anni, Saint Français.
Anche per il cavaliere francese una penalità ridotta, un punto di penalizzazione per aver superato il tempo accordato. Guillaume Fourtier è nato nel 1976, recentemente è molto affiatato con questo cavallo che gli ha dato diversi piazzamenti, manca il sigillo pieno, anche se ha centrato la vittoria in un concorso minore proprio in terra di Francia, superato il fosso olimpico, il verticale su fosso, verticale di barriere, di buona lena il cavaliere francese. Per ora abbiamo visto Gianni Govoni, 8 penalità complessive, Luis Felipe de Acevedo 5, ora Guillaume Fourtier che va incontro all'ultimo segmento del percorso. Parato anche l'Oxer rustico. Bene anche sull'ultimo largo. Dunque arriva il netto per il cavaliere francese, peccato per quella penalità che si portava appresso. Un totale di 1, senza errori comunque, 50 e 25 il suo tempo, si porta al comando della graduatoria provvisoria. Ancora un francese, questo è un atleta di grosso richiamo, si tratta di Hubert Bourdi che monta Sentinot du Riz, un cavallo grigio di 9 anni. Hubert Bourdi per diverse stagioni ha fatto parte in molte circostanze della squadra ufficiale francese. Non difetta certo di esperienza questo cavaliere nato nel 1957, già all'Olimpiade di Seul dove ha ottenuto il bronzo a squadre e di Barcellona dove ha replicato questo risultato. È stato anche campione del mondo a squadre nel 1990 a Stoccolma. In quella circostanza ottenne anche il bronzo individuale. Dunque cavaliere molto quotato. Anche per lui un punto di penalizzazione per aver superato il tempo accordato sul primo percorso. Hubert Bourdi, Francia. Sembra molto più lento rispetto al collega e connazionale Fourtier, infatti conclude con un netto molto prudente, sta cercando l'affiatamento migliore col proprio saltatore. Hubert Bourdi una penalità nel tempo di 55 e 31, è immediatamente alle spalle di Guillaume Fourtier. Adesso per l'Italia Giuseppe Rolli che monta Géricault de la Vie, cavallo baio di bel modello, di 11 anni. Giuseppe Rolli, classe 1978, ha ottenuto risultati molto notevoli nella categoria Juniores e Young Riders, poi ha consolidato la sua statura di cavaliere internazionale cogliendo diversi piazzamenti in giro per l'Europa. Sembrava voler accantonare l'attività agonistica per impegni professionali diversi, lo rivediamo con piacere, anche perché è un cavaliere molto serio e dotato di grande grinta, molto diligente. Géricault de la Vie non ha commesso errori al primo giro, però anche per
Rolli è scattata la trappola. Evidentemente era un tempo un po' risicato quello accordato da Uliano Vezzani, direttore di campo. Non mi sembra che stia spingendo troppo sull'acceleratore il cavaliere italiano, che comunque è stato impeccabile in sella al suo Jericho. Percorso netto, rimane quella penalità nel tempo di 55-34, pensate, soltanto 3 centesimi superiore a quello di Hubert Bourdi. Percorso in fotocopia rispetto a quello del collega francese. Adesso per la Gran Bretagna Gemma Plumley, che monta Lutin de Charmois, un cavallo di 9 anni, dunque relativamente giovane. Gemma Plumley, nata nel 1987, ha partecipato nel 2007 ai campionati europei Young Riders in Francia, terzo posto individuale. Invece nella categoria juniores nel 2004 aveva vinto l'oro europeo a squadre in Portogallo. Comincia qui la serie dei binomi che si presentano con il netto sul primo percorso. Dunque qui in poi grandi chance per arrivare al successo in questo Gran Premio di Arezzo, Toscana Tour, confortato anche da condizioni climatiche molto buone. Deve intervenire Gemma Plumley per contenere un po' gli ardori del proprio saltatore, che ha comunque commesso un errore, il totale di 4 penalità nel tempo di 56,90. Per ora in testa alla classifica provvisoria il francese Guillaume Fourtier con Claire Donvaux, una penalità nel tempo di 50,25. E questa riconoscibilissima la sagoma di un cavaliere storico per la Francia, Michel Robert con Calemois de Pépita. Anche lui si presenta con il netto. Michel Robert, come dire, l'esperienza allo stato puro, cavaliere molto estroso che ha partecipato ai giochi di Seul, Barcellona, 2 bronzi a squadre, poi per lui anche 4 edizioni dei campionati del mondo con un argento e un bronzo individuali, un oro a squadre a Dublino nell'82, cavaliere molto molto importante. Vediamo se onorerà il proprio blasone. C'è questo errore sull'Oxer e dunque ormai compromessa la prestazione del fuoriclasse francese, che è anche un po' rallentato dopo l'errore commesso, è inevitabile. Superata anche l'unica combinazione rimasta, la gabbia. Parte conclusiva del tracciato con Michel Robert che sembra aver ritrovato la giusta rotta di crociera, va a superare anche l'ultimo ostacolo. Non può essere contento un atleta del suo calibro per queste 4 penalità nel tempo di 50,26 che lo confinano in una zona non certo d'eccellenza. E adesso attendiamo la prestazione dell'italiano Emanuele Fiorelli con Western Union Equinox di Mori. Emanuele Fiorelli monterà questo cavallo di 16 anni, eccolo inquadrato, anche per loro un bel primo percorso con il netto. Auguriamoci che arrivi il primo doppio netto nel tempo
di questo pomeriggio aretino. Emanuele Fiorelli, nato nel 1966, ha partecipato con la squadra 12 volte a Coppe delle Nazioni, due vittorie anche in carniere. Cavaliere che nelle ultime stagioni ha palesato una forma davvero invidiabile e da questi primi assaggi, da questi primi tempi di galoppo, sembra intenzionato a vendere cara la pelle. Naturalmente bisogna prendere qualche rischio, sempre difficile coniugare precisione sui salti e rapidità. È quello che sta tentando di fare, superando anche la gabbia, Emanuele Fiorelli, che va ad affrontare la parte conclusiva del tracciato senza ancora aver commesso errori, un minimo sbilanciamento, protende un po' verso la sinistra il suo saltatore, che però è impeccabile fino all'ultimo. Dunque primo doppio netto del pomeriggio per Emanuele Fiorelli, Western Union Equinox du Morin, doppio netto in 54 e 48, dunque questo è il primo vero, reale punto di riferimento per gli altri, che sono l'ungherese Balázs Kuszko, Juan Carlos Garcia per l'Italia e ancora l'altro italiano Pier Giorgio Bucci. Si porta in testa alla classifica provvisoria ovviamente. Adesso tocca all'ungherese Balázs Kuszko con Nemo, cavallo di 9 anni, Oldenburg. Questo cavaliere è nato nel 1979, per lui un campionato europeo nel 2003 a Donaueschingen, senza brillare, senza incantare per la verità. Si trova qui probabilmente di fronte a un compito molto molto impegnativo, ma il piglio è quello giusto. Avete visto la grinta con cui ha affrontato i primi ostacoli e nel primo segmento è certamente più veloce rispetto a Emanuele Fiorelli. Naturalmente un errore potrebbe far pendere l'ago della bilancia dalla parte del cavaliere italiano, però in questo momento il collega ungherese sembra ancora in vantaggio. Se non commetterà errori probabilmente scavalcherà in classifica Fiorelli. Grandi rischi presi da Balázs Kuszko, che va a superare anche l'ultimo ostacolo, il rush conclusivo, l'esultanza per questo cavaliere che probabilmente si trova di fronte al risultato migliore della sua carriera. Si porta al comando, doppio netto in 50 e 03, dunque per vincere si dovrà andare sotto i 50 secondi. Ci proveranno Juan Carlos Garcia e Pier Giorgio Bucci, due cavalieri italiani, per togliere la vittoria al collega ungherese, superato Emanuele Fiorelli. Juan Carlos Garcia monta Hamilton de Perret, un cavallo di 13 anni. Juan Carlos Garcia con questo bel sauro aveva cominciato nel modo migliore la Coppa del Mondo, con un piazzamento, un secondo posto in una delle prime tappe, poi aveva anche provato a rincorrere la finale di Göteborg che gli era via via sfuggita e allora ha dirottato su impegni più abbordabili. La classe di Juan Carlos Garcia, cavaliere colombiano di Bogotà, ha ottenuto la cittadinanza italiana poco prima dei Giochi Olimpici di Atene, un'esitazione di fronte al fosso olimpico, ci deve mettere del suo Juan Carlos Garcia, che ricorderete molto affiatato con Albin, che ha ottenuto il quarto posto nella finale di Coppa del Mondo di Kuala Lumpur. Autentiche acrobazie da parte di Juan Carlos, che si rende conto che deve assolutamente volare se vuole battere l'ungherese, rischia anche sulla gabbia, ma non c'è ancora stato un errore da parte di Hamilton de Perret. E un'occhiata al cronometro in prossimità dell'ultimo ostacolo, superato anche il largo, e sull'Oxer
arriva il primato di Juan Carlos Garcia, doppio netto 45-14, addirittura quasi 5 secondi meglio rispetto a Balazs Kursko. Dunque un saggio di bravura da parte di Juan Carlos Garcia che pone una seria ipoteca sul successo. Ora dovrà veramente estrarre un coniglio dal cilindro Piergiorgio Bucci, fare una magia con il suo Dazzara a Porto Rico per battere Juan Carlos, che ha sfoderato una prestazione davvero fantastica. Eccolo Piergiorgio Bucci che monta questo cavallo grigio di 11 anni, Bucci classe 1975. Con questo cavallo ha partecipato ai campionati europei di Mannheim nella scorsa stagione. Impegnato fin dal primo ostacolo sulle tracce di Juan Carlos Garcia, superato anche il verticale su fosso fin qui diligente, e c'è stato probabilmente un errore di percorso. Se ne accorge Piergiorgio Bucci, che è eliminato, davvero un peccato, è mancato dunque il duello con Juan Carlos Garcia che è il vincitore. L'emozione può giocare a brutti scherzi, eliminato Piergiorgio Bucci quando era alla frenetica rincorsa del leader provvisorio Juan Carlos Garcia. Bella questa veduta d'insieme del campo ostacoli dell'Equestrian Center di Arezzo. Si conclude qui il Toscana Tour, il sigillo di un campione come Juan Carlos Garcia, che ora attendiamo in premiazione. Vince con Hamilton de Ferré, che per il cavaliere dovrebbe rappresentare il dopo Albin. Eccolo inquadrato. Vince Juan Carlos Garcia, doppio netto in 45-14. In seconda posizione, a sorpresa, l'ungherese Balazs Kursko con Nemo 50-03. Al terzo posto, ancora per l'Italia, Emanuele Fiorelli con Western Union Equinox di Morin. Ancora un'inquadratura per il binomio vincitore, successo ottenuto con pieno merito, estremamente più rapidi rispetto agli avversari, altrettanto precisi sugli ostacoli. Dunque vince, sorride, saluta giuria e pubblico Juan Carlos Garcia. Per l'equitazione è tutto. A tutti la più cordiale buonasera, restituisco la linea allo studio.